Il ragazzo è rinusato e c'è una nuca Non lo taggiano negli un nato quando tu non lo taggiano Quando tu mi vuoi accirare il peccato Io sto cantando una canzone Ma che c'è? Ma che hai ragione? Mi ha chiesto la canzone la signora che la stava cantando Ma quando mai? Io stavo solo cantando una canzone Ma quando mai? Ma che problema avete? Scusate Ma forse voi secondo me siete un po' insicuro Dovano dire le cose vostre Ma per cortesia che sto lavorando Sono una persona seria Ma quando mai? Facciamo una cosa proprio E sto lavorando e poi dopo ragioniamo E ci vediamo Ma adesso non è da tanto Ma hai ragione? Cioè E se non scherziamo Non ci stai dietro No, no, no Scusate Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.